Figlio, quando capirai il mio amore io non ci sarò più. Ti ho messo pietra nelle tasche così che tu non possa perderti nel vento e fiori alla finestra per abbellire il tuo futuro. Ti ho dato armi per difenderti dall'ipocrisia e parole d'amore da dividere in due. Ti ho dato tesori di monete ed oro e diamanti e briciole di solitudine per isolarti quando sarai stanco. Ti ho dato dolore per farti crescere e carezze per farti dormire. Ti ho dato ali per volare da solo.